Ieri erano varvusiti tanti anni fa. Scemmo nella scuola, come perciò. Nacchiamo la mattina tre o quattro pocinini, che la cartella del cartella marrone, mano alla maniglia, un gran viola nera e un noc, fatta un nastro rosso, sistemata alla veduta, a un po' di ognuno di noi. Scemmo nella scuola, da mezzo un ponte, passando dalla ciazza, fino alla scuola, dove sta stato di Don Bosco, un santo padrone, che è tante creature come un eduquate. Ma, alla scuola, vanno tutti catomobili, e si faccia a filo, lunga a lunga, a portare i pocinini a studiare, in barà, e lezioni a peccare. A presto! A presto! A presto! A presto! A presto!